La città è piena di belle sorprese. Ho trovato un televisore nuolissimo. Guarda, è subacqueo. Uno spazzolino da denti elettrici, un frigiderio a transistor, una affilatrice elettrica. Un'elettro-calamita erotica. E un'elettro-caffettiera. E un'elettro-luci da scarpe. E un'elettro-trita rifiuti. E un'elettro-sprozzadenti. E una piccola automobile per andare da una stanza all'altra. Felici? ... Grazie a tutti.